Yes, grazie del sub, ciao Oh, madonna mia madre Mi è caduto un cappellino della mensola addosso Ho visto una roba nera volare gigante Era un cappellino Del code XP Che mi ha tentato Ha tentato il suicidio Della mensola Ma che è? Oh, che male Che male questo, raga Clippatemelo, mi prego Clippatemelo, please Please, è bellino Il mio primo bel goal Poi mi sono visto recuperare delle partite Incredibili, eh, nella beta Quando lo giocai Quattro tiri così di fila e te la prendono Ok Ok Arriva, amore Vieni Sta succedendo, ragazzi Ah, lo so La metto Peace Peace Cioè, la cosa più assurda è che siamo ancora in partita Deve allevare ancora la tripla Eh, sarebbe bello, ma Alla Vai, Molu Vaffanculo, va E stati zitto 17 punti E poi quando mi dici che Lello è più forte Ne riparliamo Porco due Ah What the fuck What the fuck Tira Eh, scusami Ho sbagliato io con il tasto Ho sbagliato il tasto Ho sbagliato il tasto e ho premuto x al posto di quadrato Con il rosso Bravo Ho preferito aspettare un attimo, ragazzi Scusatemi, ma Ha fatto bene Verde, dai, cazzo Eh, che minchia e minchia, però, eh Che fatica Che fatica Però veramente lo dico Lo dico per tutti voi Imparate questo Io non perché sappia più di voi Però, siccome l'ho provato prima Vi assicuro Che, ripeto Nella vita Nella vita Nasci da solo Quindi Se Magari, capito Hai delle diffic... No, tranquillo Non sto parlando Se magari avete capito Delle difficoltà Capito Con qualcun altro Del genere Ricordatevi che A parte magari I vostri genitori Nessuno Nessuno È mai indispensabile Esatto Voi dovete considerare Che dal p***o di vostra madre Uscite da soli Quindi tutto quello che c'è in più Deve farvi piacere Che poi non è obbligatorio Perché l'uomo nasce da solo E può morire da solo Questa cosa Imparatela sempre Ci siamo Questa è il record olimpico Ve lo giuro Sul bene che voglia Mia madre E l'Italia Si inchina Per farmi un p***o Francesco Marzano Record del mondo No Sono troppo forte Ehi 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 Primo posto Daniele Battaglia Daniele Battaglia Incredibile Meraviglioso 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 Una gioia da guardare Gianmarco Tocco Che tiro ha fatto Vabbè è un fenomeno È un fenomeno È un fenomeno Penso di me Tiziano Morrone Ce la fa Primo posto Lancio del Giavellotto Vedremo Matteo Colombo Rona al Giavellotto Siamo ancora però Secondi Che per la qualificazione Basta e avanza Ma non è questo Non è questo Lo spirito che Ron Deve avere Per le fasi finali Già così Si inizia a ragionare 88 metri Su per giù E infatti Quelli sono Incredibile tiro Che ci porta Al primo posto Di questa qualificazione Oh Frade Frade Secondo al canottaggio Fabio Mollura Male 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 Un tiro Male Un tiro Che però Non ci costa La medaglia d'argento Bravo Fazzò Di 0.2 Si porta a casa Il secondo posto Va bene Va bene Va bene Abbiamo fatto il nostro meglio Abbiamo fatto il nostro meglio Terzo posto Va bene Non fa niente Non fa niente Bravo Super S4 Raga perché voglio arrivare Grado Champion Arriva Capo L'ultimo nemico rimasto L'ultimo ancora fuori Che cazzo Bisogna trastare Il cap piano Vigi poi era Capitau Che ricarica Perché lo interroga No È qui capo In un altro sinistro Che cazzo La cortellata E' il knockout Nel 2019 È in bagno Raga Ce n'è 4 In questa stanza Cosa? Che cazzo Una piedra È entrata Un'astronomia Ma perché Gabbo? Perché Faccio schifo Zio Quando ci sono Stai situazioni Vado in panico Mi ho smirato male Aiuto L'ombra ragazzi Doverste guardare L'ombra Stai dronando Nessuno Manco nella stanzetta Eh ma occhio a vari pulso Valkyrie So se C'è Rook su scale Non è morto Ma Cioè non Non ha Ma c'ha Meno di metà vita Ora lo chiamo Che voglio arrivare Grado champion Che vuol dire? Vai su Armi Al nove Eh deve arrivare al dieci Mi sa E ti sblocca Ti sblocca Gioco di prestigia Ah Prestidigia Ho visto il sapore Dito Grazie mille Prestidigia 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 Ma che stai dicendo? Ma sei scemo? Loro Grazie per il due Prestidigia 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 Era molto facile Il gioco di prestigia Ma che hanno scritto qua? Proverso Di Cristo Perché non mi fa il cancel della Claymore? Eh vabbè Dai Però mi sono tutte le palle Ma che palle Che te viene perfetto il cazzo di cancel della Claymore? Incredibile Ma non mi piace Madonna ma se ne so salvato Il palo Il palo Il palo Oh Albus Me piazza Ho visto 12 flash lì dietro Ho detto Questo collatero arrischiato come mi piaceva Granata partita Mi hanno beccato Ricarico No fra si mettono nell'ombra Cioè Fatevi Ma Fatevi vedere un problema Io vengo squagliato comunque No Dobbiamo trovare solo gente col pad Certo E' ovvio Con moto tastiera è una merda Che o me lo dai anche a me moto tastiera Di farmi Laserare da loro Non puoi entrare Cioè il primo che prendeva io E' finita Ma che è che si chiama bomba narca Eh tu lo stavo a dire Mi sono tagliato Un genio Un genio Siamo un po' eccessivo Riclipato è sta roba Riclipato è sta roba Riclipato è sta roba Mamma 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 But you must keep going Stick it out Riclipato è sta roba Riclipato è sta roba Riclipato è sta roba Riclipato è sta roba